Tutte le sere sono fuori e faccio tutti i casino della Madonna Buonasera mio caro Mio caro Stasera è bello eh Eh sì Fra un po' le telecamere arriveranno su di lui Allora inizio così Sono un po' emozionato comunque devo essere onesto Allora con questa persona mi faccio grassissime risate Mi sembra sempre molto strano stare accanto a lui Ti spiego il perché Non perché lui sia strano anzi è un gentiluomo Però per tantissimo tempo questo giovanotto Mi perdonerà se lo chiamo così Seduto accanto a noi Ha segnato inevitabilmente le nostre vite È entrato nelle nostre case Perché il suo nome era costantemente sui giornali Per via del suo lavoro È entrato nelle nostre case Soprattutto per via della nazionale La nazionale è un qualcosa che trasmette emozioni Soprattutto per quella maglia Per quel colore Parlo chiaramente per gli appassionati Lui ha dispensato emozioni Ha generato vibrazioni Ha creato sogni Diamo il benvenuto a Bobo Vieri Ciao ragazzi Sai che quando parlate della nazionale mi vengono i brigli È lì che ti volevo Grazie di essere qua Perché oggi parleremo Quasi per niente di calcio Perché sei stato ospite tanto E poi la gente sa chi sei Parleremo del Bobo post calcio Con qualche incursione sul calcio Però la nazionale Bobo Non potevo non menzionarla Anche perché poi una domandina te la devo fare La nazionale è il sogno Di tutti i giocatori Cioè era il mio sogno Giocare nazionale